Quarto ritrovamento di ossa nella spiaggia di Albarella, sul litorale polesano. Una guardia giurata ha consegnato infatti ai carabinieri di Rosolina un frammento di forma irregolare di circa 9x7 cm, in avanzato stato di decomposizione, che era stato rinvenuto da alcuni bagnanti. È stato sequestrato e messo a disposizione della procura di Rovigo. Anche i primi 3 reperti sono stati trovati nella spiaggia libera di Albarella: una porzione di mandibola che sembra umana, un frammento osseo che potrebbe essere una porzione di bacino e poi un nuovo frammento curvo di circa 17 cm. Ricordiamo che le ossa a disposizione della procura di Rovigo a partire dal 6 settembre verranno analizzate dal medico legale, che prima stabilirà se si tratta di resti umani o animali, poi si occuperà di datarli e classificarli. In un secondo momento verrà estratto il DNA per verificare se corrisponde a quello di Isabella Noventa, scomparsa dal Bignasego, dove viveva la notte tra il 15 e il 16 gennaio del 2016. Per questa vicenda sono in carcere, già condannate, 3 persone.